Ciao a tutti! In questo video vi mostrerò alcune varietà di peperoncino che con qualche accorgimento potrebbero sopravvivere all'inverno. Tra le 5 specie di peperoncini addomesticati, la pubescens si distingue per la sua straordinaria resistenza al freddo. Originaria delle Ande, cresce tra i 1500 e i 3000 metri di altitudine ed era coltivata dagli Inca più di 5000 anni fa. Le sue caratteristiche distintive, oltre alla resistenza al freddo, sono numerose. Un numero limitato di varietà, quasi tutte denominate rocoto. Rocoto giallo, rocoto rosso, rocoto verde, mini, gigante, ma sempre rocoto. I suoi semi sono neri. Hanno una leggera peluria sulle foglie e anche sul fusto, da qui il nome pubescens. È praticamente impossibile incrociarla con le altre specie e ha un sapore unico. La sua piccantezza, pur essendo relativamente bassa, è data da una particolare composizione di capsaicinoidi. Ciò fa sì che sia percepita come più intensa. C'è chi sostiene che la sua piccantezza sia superiore a quella degli habanero, tanto da essere nominata el más picante de los picantes. Con il rocoto preparo una marmellata squisita. E qui vi lascio il video. Ho svernato all'esterno una pianta di rocoto per diversi anni senza particolari accorgimenti, se non quello di garantirle un'irrigazione costante e logicamente non nelle giornate che la temperatura va sotto zero. Tuttavia, anche questa specie non tollera il gelo prolungato e potrebbe non sopravvivere ad inverni troppo rigidi. Le rocoto sono famose per dare poco il primo anno e essere più generose nel secondo anno. Io quest'anno ho coltivato una varietà di rocoto particolarmente precoce e ne sono entusiasta. Pensate che mi ha dato i peperoncini prima addirittura delle annum. Quest'anno, grazie a questi rocoto, ho provato una ricetta particolare. Il miele fermentato ai rocoto. E per una fermentazione lattica corretta, qui vi lascio il video. Poi più in là vedremo se fare un video tutorial di come fare un miele fermentato ai rocoto correttamente. Anche le specie non domesticate, dette selvatiche o wild, sono generalmente più resistenti al gelo. Tra queste spicca la Flexuosum, praticamente immortale. Pensate che ho visto un esemplare alto più di 5 metri, imperturbabile sotto qualche centimetro di neve. Infatti la Flexuosum è unica del suo genere perché è l'unica resistente al gelo. E qui vi lascio un video dove assaggio uno di questi micro peperoncini. Un'altra varietà selvatica e rara è la Chiltepin cappuccino, originaria del deserto di Sonora in Messico. Ho perso il conto, ma mi sembra che questo sia il quinto inverno che passa all'esterno senza troppi accorgimenti. E qui vi lascio un video assaggio anche di questa varietà. 2 anni fa ho coltivato una Wild Brazil, varietà selvatica della specie chinense. E anche questa varietà ha dimostrato una notevole resistenza al freddo. E qui vi lascio un video. Adesso è il turno delle annum. Le prime tracce della sua coltivazione risalgono a 5500 anni fa in Messico. Questa varietà mi è stata regalata da un'amica, ma l'unica cosa che so è che arriva direttamente dal Messico. Quest'anno l'ho lasciata all'esterno per testare la sua resistenza e finora si sta comportando molto bene. Ma l'anno scorso l'ho tenuta in casa per tutto l'inverno e ha continuato a darmi peperoncini. E qui vi lascio il video. Questa varietà si chiama lanterna giapponese e fa dei peperoncini tondi che vanno dal bianco al giallo, poi arancione e a maturazione ultimata rossi. Sembrano proprio delle palline di Natale. Infatti ho pensato di metterci una ghirlanda ed ecco fatto un alberello per le festività. Poi abbiamo una varietà nana, molto produttiva, adatta a spazi piccoli, come le terrazze o i davanzali. Io la terrei sul davanzale all'interno in cucina, così da avere peperoncini freschi a portata di mano. Anche questa Black Scorpion Tongue, spero che si pronunci così, è molto resistente. Pianta molto bella, fa dei peperoncini inizialmente neri, poi man mano che maturano iniziano a formarsi delle striature rosse fino a diventare completamente rosso.
E infine la bellissima Orozco, con foglie totalmente nere oppure variegata con foglie in parte nere, bianche e viola. I peperoncini di questa varietà si staccano facilmente dal picciuolo quando sono maturi, proprio come il tabasco e alcune varietà selvatiche. E qui vi lascio il video assaggio. Ecco, quelli che vi ho mostrato fino adesso sono le mie piante di peperoncini tenuti all'esterno. Oggi siamo circa a metà dicembre. Qui potete vedere negli ultimi mesi quali temperature abbiamo avuto. Quindi sono piante veramente molto resistenti al freddo. Se volete provare anche voi a svernare le vostre piante di peperoncino all'esterno, il consiglio più importante in assoluto che posso darvi è quello di proteggere il fittone. Il fittone non è altro che la parte centrale della radice, quella che ha un po' la forma di carota, è il cuore delle nostre piante. All'interno del fittone la pianta va ad immagazzinare tutti i nutrienti. Per proteggerlo potete cercare di isolare il vaso il più possibile, magari con dell'aiuta esternamente. Potete isolarlo dal terreno sottostante mettendo una tavola di legno o uno strato di polistirolo. Utilizzare una pacciamatura importante con della corteccia o della paglia, un bello strato. Ma la cosa più importante è effettuare una concimazione con dei fertilizzanti organici e solidi, come per esempio dello stallatico in pellet, così che grazie al lavoro dei microorganismi la temperatura all'interno del vaso si alzerà un pochino. Seguendo questi consigli, le vostre piante avranno maggiori possibilità di riuscire a superare l'inverno. Daniele e Muriel. Vedere i vostri nomi nella lista degli abbonati mi riempie di gioia. Grazie di cuore per aver creduto in me e a tutti gli altri un grazie infinito per essere sempre al mio fianco. Il vostro sostegno è il mio carburante che mi spinge ad andare avanti. Bene, siamo giunti alla fine di questo video. Spero che vi sia utile e come sempre se avete domande lo spazio sotto è tutto vostro. Grazie per essere stati con me questa domenica e piccanti saluti!